Tanto tempo fa, nel mondo di lontano, lontano, viveva un piccolo eroe. Il suo nome, il suo nome, era molto nascosto. Si sapeva solo che quest'uomo dipendeva dalle proprie. Viaggiava, viaggiava, e poi si nascondeva. Non si sapeva nulla di lui. Si sapeva solo che il suo piccolo eroe e la sua piccola capacità gli davano un senso di conforto. E voleva sempre migliorarsi in un capo spicite. Ecco tutto. Spero che questo video vi sia piaciuto. Noi ci vediamo. Alla prossima.